Riccardino siamo a Sette Ponti all'Open Café All'Open Café Hai bisogno pubblicizzare questo Cremoso light Light, che vuol dire? Il cappuccino per tutti Per tutti, perché è zero Zero grassi Meno Più Più gusto Divide Divide peso Una tazza di cremoso apporta solo a 30 euro 30 calorie 30 calorie Contro un cappuccino con latte intero Che apporta 80 calorie Apporta Se prendi la pena apporta Quindi questo apporta 80 I tazzi sono calcolati Siano né zuccheri Né dolci Quindi questo cremoso light Praticamente lo slogan potrebbe essere Una tazza di cremoso A te renderà famosa Famosa Per risolvere la salute Ma te sei il numero uno Numero uno Anzi Mi è venuta in mente una cosa Ti piace un po' il nome americano? Sì, nome americano Io ti chiamerei Ricky One Ricky One Ricky One Però c'è un problema Si scrive Ricchione No, Ricchione No Ricchi One Si scrive Ricchione Ricchione Ricchione, sì Insomma, non è bello No, no, no Ecco Lo volevi vedere Questo è il cremoso light Giusto? Allora È vero che c'è tutte queste calorie in meno Sì Ma il gusto? Il gusto praticamente è Diciamo uguale al latte normale La differenza è Nell'apporto di calorie E soprattutto nel fatto che È totalmente zero grassi E quindi c'è anche meno lattose Sotto quella Questo non vuole i grassi Non ci vuole Non ci vuole Capito? Quindi Perché lui è Ricky One Te lo presento Te lo presento Presentatevi Stefano Ricchi One Però si scrive Ricchione Capito? Non lo chiamare Ricchione Ricchi One Allora Il nostro logo è Una tazza di cremoso Appartiene a 30 calorie Non ci vuole la rima Ci vuole la rima Una tazza di cremoso E c'ho lillo più peloso Lillo peloso Sembra È un bel lavoro Non mi dispiace come sdolo È insomma È bello o nè No, no È una cosa Però questo è buono sul sempre È buono Beh, che buono Sennò si va bene No, no Il nostro poi mantiene Praticamente le stesse caratteristiche Nonostante il zero gas Oramai Oramai Mantiene praticamente La stessa cremosità Di un latte normale È vero È vero Giuro Caccechi Cabruci Li giuro Giurello Che il signore mi facesse Diventare un vitello Vitello Dillo Eh, che buono Dillo te Fa il vitello Fa il vitello No, fai il vitello te Vitello Non te ne so Vitello Finito Grazie Grazie